Il bravo in cimpezzo, la porta è vuota, Rete! Sosche parte, pallone che finza, colpo di testa, Rete! Che parte, respinto poi a sinistra, un volo preso, vizio! La polizia deve regolare, porta a vuota, Rete! Ha pareggiato l'Inter! Ancora una volta l'Inter! Samoso e si trova in mezzo, Lukaku! Grazie!